Ieri sera a Policastro, solenne celebrazione in onore del trentennale della morte di Monsignor Federico Pezzullo, il pastore della diocesi di Teggiano Policastro in odore di santità, venuto a mancare il 10 settembre del 1979. Una folta schiera di sacerdoti, diaconi e religiose ha partecipato alla sacra funzione, ufficiata dall'attuale vescovo Monsignor Angelo Spinillo e da Monsignor Antonio Cantisani. Dal pulpito è stata rammentata la vita di Pezzullo volta al servizio della comunità ed è stata ricordata l'ultima tappa del processo di canonizzazione tenutosi lo scorso aprile che ha visto la riesumazione del corpo del prelato per accertare le buone condizioni di conservazione delle sue spoglie mortali. Al termine della Santa Messa i fedeli hanno potuto visitare una mostra fotografica su Monsignor Pezzullo con immagini che lo vedevano al centro di feste religiose di paese o di eventi più familiari come comunioni e matrimoni. In alcuni scatti era perfino ritratto con i cardinali del concilio ecumenico II. Infine a chiudere le solenni celebrazioni in onore di Pezzullo si è tenuto in cattedrale un doppio concerto a cui hanno partecipato il coro di Camerota del maestro Pietro Chirico e il coro polifonica Bussento di Policastro guidato dal maestro Flavio Lacamera.